a roll suon tutto a posto si si niente di rotte gente ma le pare una pista d'atterraggio questa che succede neanche ci vengono incontro se non ci hanno visto ci hanno sentito vedi qualcosa si vedo la manica a vento rosso è il campo grazie al cielo il suo vestito guardate a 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